Musica Mi devo nascondere Oddio dove vado dove vado No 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 la ciabatta no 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 la ciabatta no Oh cosa sta succedendo Oh mi sto trasformando La ciabatta di mamma dei poteri No tui poteri non li puoi avere E invece Oralio Questa è la mia vendetta Beccati questo Beccati questo Perché non ti fa nulla a te Perché io ti ho lanciato la ciabatta E a te non ti ha fatto nulla Giusto non ti posso colpire con la tua stessa ciabatta Però ora prima che tu la prendi per riavere i tuoi poteri la prendo io Ho capito come stanno le cose Oh no Però se me le lanci tu mi fanno male Però sono sicuro che le ciabatte di mamma hanno altri poteri Quindi cosa sta succedendo Ragazzi si è formato un'unica ciabatta La ciabatta la ciabatta finale di mamma Questa anche se è la sua ciabatta Riuscirà a rompere il suo scudo E la farà male Io non lo sapevo che le ciabatte delle mamme avevano questi superpoteri E ora beccati questo E ora beccati questo Ho sconfitto mia mamma L'ho uccisa Ho ucciso mia mamma Devo scappare Ho solo stato io Io non so niente Ciao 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 Oh no Mamma io scappo Oh cavolo devo scappare Mia mamma si è svegliata Dove vado dove vado Occello Dalla nonna Sicuramente è la nonna Quando vedrà mamma con la ciabatta Che mi vuole picchiare La nonna Con la sua ciabatta Con lo zoccolo Lo tira in faccia a mamma Devo andare Nonna mi devi aiutare C'è mamma con la ciabatta Che mi sta inseguendo Aiutami Vieni vieni nonnino tuo Ti salvo io Ecco dove ti hai ricacciato Mo ti tiro la ciabatta Non ti permettere di toccare mio nipote Grazie nonna Mi hai salvato Ciao a tutti Ragazzi Speriamo che questo video inutile Vi sia piaciuto E noi ci vediamo come sempre In una prossima avventura Ciao No mamma Ragazzi Si è formato un'unica ciabatta La ciabatta Della mamma Riuscire a rompere Beccati questo Ciao a tutti